Ok, partiamo da sedere. Qualcuno di voi l'ha già fatta questa pratica in questa settimana, con me in questa settimana. Niente, è una pratica che mette insieme più cose, quindi lavoreremo su più cose, non solo su una. Quindi vediamo un attimino e cercate di lavorarci senza caricare troppo il corpo fino a dove è riuscito ad arrivare. Ok, iniziamo facendo delle circonduzioni, inspiro salendo ed espiro scendendo, inspiro salgo, espiro scendo, inspiro salgo, espiro scendo. Ancora, inspiro salgo, espiro scendo, inspiro salgo, espiro scendo. Inspiro, si resta al centro, braccio destro su verso l'alto ed espirando, mano dietro la schiena. Sul braccio sinistro allungo, mano sul ginocchio. Inspiro, allungo bene verso l'alto la schiena ed espirando vado a guardare la spalla destra. E resto, 5 respiri, ogni volta che si inspira si allunga verso l'alto, ogni volta che si espira si entra in torsione. 4, 3, 2, 1. Mantengo la mano sinistra sul ginocchio, inspiro sul braccio destro ed espirando fletto verso la parte sinistra. Inspiro salgo ed espirando fletto. Inspiro salgo, espiro fletto. respiro salgo, respiro fletto. Inspiro salgo, respiro fletto, resto qui, 5 respiri, 4, 3, 2, petto fuori, petto aperto, 1, inspiro, mi riporto verso il centro, mani sulle ginocchia. Apro bene il petto, inspiro, espiro, lascio andare indietro. Inspiro, apro, espiro, lascio andare indietro. Inspiro, apro, espiro, lascio andare indietro. Inspiro, apro, espiro, lascio andare. Inspiro, apro, baraccio sinistro su verso l'alto, inspiro ed espirando mano dietro la schiena. Inspiro sul braccio destro ed espirando mano sul ginocchio. inspiro, allungo bene verso l'alto, espiro, entro in torsione. Ancora per 5 volte, inspiro, allungo, espiro, entro in torsione. Inspiro, allungo, espiro, entro in torsione. Inspiro, allungo, espiro in torsione. Ancora 4, espiro. Ancora 3, espiro. Ancora 2, espiro. L'ultimo, espiro, inspiro, torno di nuovo verso il centro, braccia verso l'alto ed espirandoci portiamo la trupedia. inspiro, apro bene il petto, allungo bene la colonna vertebrale ed espirando fronte verso le ginocchia. Inspiro, apro, allungo, espiro, chiudo. Inspiro, apro, allungo, espiro, chiudo. Si resta in posizione neutra, schiena dritta, andiamo a fare ricerchi sui nostri polsi, cercando di ammorbidirli un pochino, da una parte e dall'altra. Schiena neutra, ancora, da una parte e dall'altra. Ok, lentamente ruotiamo la mano destra verso l'esterno, portiamo le dita verso la gamba e facciamo la stessa cosa con la mano sinistra. Ruotiamo di nuovo in avanti la mano destra, ruotiamo di nuovo in avanti la mano sinistra, ruotiamo la destra, ruotiamo la sinistra, di nuovo in avanti la destra, di nuovo in avanti la sinistra. Ruoto la mano destra, ruoto la mano sinistra, resto con le dita puntate verso le cosce e andiamo a fare delle piccole circonduzioni, da una parte e dall'altra, senza farsi male, schiena neutra, da una parte e dall'altra, l'ultima volta, da una parte e dall'altra, avvicino le ginocchia alle dita più possibile e scendo giù, porto i fianchi sui talloni, se sentite che in questa posizione non avete problemi, potete andare un pochino più indietro le ginocchia, più vi allontanate, più sentite tirare, però non curvate la schiena, 4, 3, 2, 1, rimango a sedere, sciolgo le braccia, mi porto proprio a sedere sui talloni, unisco le mani e allungo le braccia davanti, sciogliamo i polsi e inverto le mani, allungo e ruoto le palmi, ancora, apro e ruoto, mantengo la mano destra distesa, forte davanti a noi, la mano è a martello, con l'altra mano tiro verso la spalla e poi ruoto verso il basso, le dita, dita su, dita giù, dita su, dita giù, faccio lo stesso con l'altra mano, sinistra, su, giù, su, giù, su, giù, porto le mani, incrocio le dita davanti al petto e vado a fare due cerchi, da una parte e dall'altra, ancora, da una parte e dall'altra, ci riportiamo in quadripedia e asciugliamo un pochino ai fianchi, quindi andiamo a fare delle circonduzioni morbide con i fianchi, da una parte e dall'altra, ancora, da una parte e dall'altra, si mantiene tutta la schiena neutra e distendiamo in avanti il braccio destro, come se dovessimo aggrappare qualcosa davanti a noi, distendiamo la gamba sinistra mantenendo l'avampiede a terra, si resta via, cerchiamo di sentire il nostro equilibrio in questa posizione, 4, 3, 2, 1, con la mano andiamo ad afferrare la punta del piede e allunghiamo su verso l'alto mantenendo la spalla lontana dall'orecchio, 4, 3, 2, 1, sciolgo la posizione, porto avanti la mano e il braccio sinistro disteso verso il muro davanti a voi e distendo la gamba destra, punto l'avampiede, resto lì, 5, 4, 3, 2, 1, la mano sinistra va ad afferrare il piede sul destro e si tira su, cercando di mantenere il centro forte e stabile, se uscinate avanti e indietro cadete, 5, 4, 3, 2, 1, libero la mano, libero il piede, inspiro, apro in avanti il petto, espirando, creo la gobba, inspiro, apro, espiro, punto le dita dei piedi, salvo e radho con kasvanasana, stendo bene le catene posteriori, fletto e stendo prima una gamba, poi l'altra, cerchiamo di sentire bene le catene e si allungano, il sedere punta verso il soffitto, 5, 4, 3, 2, 1, manteniamo il tallone a terra, inspira, si guarda avanti, spostano avanti il peso del corpo, salgo sulla punta degli alci, passo destro, passo sinistro, espiro, fronte verso le ginocchia, inspiro, si risale verso l'alto ed espirando, salgo, stiti, facciamo 5, studiamo la scala A, morbidi, da morbido a più intenso, inspiro, braccia verso l'alto, espiro, fronte verso le ginocchia, se non arrivate a terra, piegate le gambe, i mari mari devono essere a terra, inspiro, guardo avanti, allungo la colonna vertebrale, espiro, passo destro, passo sinistro, appoggiamo le ginocchia a terra, petto e addome insieme, gomiti stretti a terra, ruoto indietro le spalle, inspiro, apro il petto e spingo davanti il petto, punto le ginocchia, punto i piedi, vado indietro con i fianchi e srotolo verso l'alto, un passettino avanti, portiamo i palloni a terra, spingiamo bene i fianchi verso il soffitto, si resta qui, 5, 4, 3, 2, 1, spingiamo, inspiro, sposto in avanti il peso, salgo sulla punta degli alici, passo destro, passo sinistro, espiro, fronte verso le ginocchia, inspiro, si risale verso l'alto, espiro, sabastitine, faremo serie, studia la maschera, inspiro, braccia verso l'alto, espiro, scendo, la trigo a terra, fletto le ginocchia, inspiro, guardo avanti, espiro, passo destro, passo sinistro, giù le ginocchia, petto e addome a terra, ruoto indietro le spalle, inspiro, apro bene il petto, punto le ginocchia, punto le dita dei piedi, vado indietro con i fianchi, srotolo i fianchi verso l'alto, un passettino avanti, entriamo nel cane a testa in giù, spingo bene il sedere verso il soffitto, 5, respiri, 4, 3, 2, 1, si inspira, si sale sulla punta dei piedi, spostiamo in avanti il peso, passo destro, passo sinistro, espiro, fronte verso le ginocchia, inspiro, si risale su, astasana e sabastitine, ok, proviamo a farlo un pochino più intenso, inspiro, braccia verso l'alto, espiro, si scende, uttanasana, inspiro, guardo avanti, passo destro, passo sinistro, scendiamo senza appoggiare le ginocchia, senza appoggiare il corpo a terra, chaturanga, inspiro, urdva mucca, le gambe sono staccate da terra, espiro, avvukca, si resta, 5, 4, spingete bene i fianchi verso l'alto, 3, sguardo parla e cosce, 2, collo morbido, 1, inspiro, guardo avanti, sposto il peso in avanti, passo destro, passo sinistro, espiro, fronte verso le ginocchia, inspiro, si risale su, astasana, braccia verso l'alto, espiro, samastitine, ancora, inspiro, astasana, espiro, uttanasana, fronte verso le ginocchia, inspiro, guardo avanti, arda uttanasana, passo destro, passo sinistro, scende in chaturanga, non appoggiamo le ginocchia, nella e cosce, inspiro, urdva mucca, cane a testa in su, espiro, adho mucca, cane a testa in giù, si resta, 5, 4, 3, 2, 1, inspiro, guardo avanti, sposto in avanti, peso, passo destro, passo sinistro, espiro, fronte verso le ginocchia, inspiro, si risale su, braccia verso l'alto, astasana, braccia a due fianchi, samastitine, ancora, allora, chi di voi riesce, fa il saltino, da qui in poi, sono altri due studiare la mascara, chi non riesce, continuiamo questa versione, si inspira, braccia verso l'alto, astasana, si espira, mani a terra, inspiro, guardo avanti, espiro, passi o salto, inspiro, urdva mucca, espiro, adho mucca, si resta, un passettino avanti, 5, 4, 3, 2, 1, guardo avanti, passi o salto, quello che preferite, espiro, fronte verso le ginocchia, inspiro, si risale, astasana, ed espirando, samastitine, ancora, inspiro, braccia verso l'alto, espiro, scendo, inspiro, guardo avanti, preparo, passo o salto, inspiro, urdva mucca, respiro, adho mucca, si resta, 5, 4, 3, 2, 1, inspiro, guardo avanti, passi o salto, espiro, fronte verso le ginocchia, inspiro, si risale, su, ed espirando, samastitine, surya amaskara chi, inspiro, inargo, espiro, scendo, inspiro, passo destro e indietro, ed espirando, appoggio il ginocchio a terra, inspiro, apro le spalle, ed espirando, canna e testa in giù, inspiro, trattengo il respiro, scendo, lasciando la maschera, apri bene il petto, nel cobra, in, es, adho mucca svanasana, inspiro, passo destro, piedi tra le mani, espiro, ginocchio sinistro a terra, inspiro, apro il petto, ed espirando, vado a chiudere, il nostro surya, inspiro, risalgo, inargo, espiro, samastitine, ancora a destra, inspiro, utvastasana, espiro, uttanasana, passo destro e indietro, espiro, appoggio il ginocchio, inspiro, apro il petto, ajaljasana, espiro, adho mucca svanasana, trattengo il respiro, scendo negli otto punti, astaga namaskara, inspiro, cobra, espiro, cane, testa in giù, inspiro, passo destro, tra le mani, lascio scendere il ginocchio sinistro, espirando, inspiro, apro il petto, espiro, vado a chiudere il passo, inspiro, risalgo su, inargo, utvastasana, espiro, uttanasana, scusatemi, samastitine, dall'altra parte, inspiro, inargo, espiro, scendo, fronte verso le ginocchio, inspiro, passo sinistro, espiro, appoggio il ginocchio, inspiro, apro il petto, espiro, adho mucca svanasana, trattengo il respiro, staglia namaskara, inspiro, bhujangasana, espiro, adho mucca svanasana, passo sinistro, piedi tra le mani, inspiro, espiro, appoggio il ginocchio destro, inspiro, apro il petto, espiro, vado a chiudere, inspiro, risalgo su, espiro, samastitine, partiamo dai nostri surya namaskara C, inspiro, inargo, espiro, uttanasana, inspiro, passo destro, espiro, appoggio il ginocchio a terra, inspiro, apro il petto, espiro, adho mucca svanasana, trattengo il respiro, staglia namaskara, inspiro, inspiro, cobra, espiro, cane a testa in giù, passo destro, piedi tra le mani, mi inspiro, espiro, lascio scendere il ginocchio sinistro, inspiro, apro il petto, resto qui, scendiamo in avanti, se riusciamo, se non avete mani al ginocchio, potete andare nel ginocchio, oltre la caviglia, altrimenti no, si resta, mani sulla gamba, e sulla coscia, cinque, quattro, tre, due, uno, si inspira, si risale un pochino con la gamba, la mano sinistra va ad afferrare il piede sinistro, mano sinistra, piede sinistro, si scende in giù, il piede ci tira indietro, non tiratelo verso il gluteo, la mano destra la portiamo verso l'alto, e si resta, cinque, quattro, tre, due, uno, si inspira, si risale, si libera la posizione, portando le mani a terra, rimaniamo qui, mani a terra, stessa posizione di prima, con le mani a terra, piede dietro e libero, cinque, un pochino, quattro, quattro, tre, due, uno, adesso si va leggermente indietro, è la mano destra che va ad afferrare il piede sinistro, si scende in avanti, lasciamo che la coscia destra possa aprirsi, è una porzione, quindi ruotiamo verso destra con il busto, e cerchiamo di mantenere aperte le gambe, quattro, tre, due, uno, inspiro, torno, mani a terra, punto il piede sinistro, e vado a chiudere il suddia, la mascara, espiro, fronte verso le ginocchia, inspiro, si risale su, in arco, espiro, samastitin, dall'altra parte, inspiro, in arco, espiro, scendo, inspiro, passo sinistro indietro, espiro, appoggio il ginocchio, inspiro, apro il petto, ed espirando, adho mukha svanasa, trattengo il respiro, ashtanga la mascara, inspiro, bhujangasana, espiro, adho mukha svanasa, passo sinistro, piedi tra le mani, espiro, ginocchio destro a terra, libero il collo del piede, salgo su, e spingo in avanti, sempre se non ci sono problemi al ginocchio, se ci sono problemi al ginocchio, si resta in linea sopra la nostra caviglia, 4, 3, 2, 1, salgo un pochino, la mano destra, vado a afferrare, il piede destro, si scende giù, e, allunghiamo il braccio sinistro, verso l'alto, 5, non tirate, non avete bisogno di tirare, 4, 3, 2, 1, mani a terra, libero il piede, resto qui, 5, 5, 4, 3, 2, 1, risalgo un pochino, adesso la mano sinistra, vado a afferrare il piede, si scende in avanti, lasciamo aprire la coscia sinistra verso l'esterno, tiro quanto riesco, 5, 4, guardiamo la spada sinistra, 3, 2, 1, libero la posizione, punto il piede destro, e lo porto in avanti, vado a più delzulia, espiro, fronte verso le ginocchia, inspirando, risalgo, in arco, espiro, samasthiti, inspiro, braccia verso l'alto, in arco, espiro, uttanasana in avanti, passo, destro, indietro, inspiro, appoggio il ginocchio, espiro, inspiro, apro la posizione, espiro, adamukhasvanasana, trattengo l'espiro, scende in ashtagaramaskara, inspiro, bhujalgasana, espiro, adamukhasvanasana, inspiro, passo destro, piede fra le mani, espiro, appoggio il ginocchio sinistro, a terra, inspiro, apro il petto, scendo giù, il più possibile, cerco di entrare nell'inarcamento, quattro, tre, due, uno, mani a terra, punto il piede sinistro, salgo su, e dentro in arpa, chandrasana, e resto, cinque, quattro, tre, due, uno, mani a terra, giù il ginocchio, inspiro, inspiro, apro il petto, espiro, vado a chiudere il suria, passo sinistro, espiro, fronte verso le ginocchia, inspiro, si risale, in arco, espiro, samastitthi, inspiro, in arco, espiro, uttanasana, inspiro, passo sinistro, espiro, appoggio il ginocchio, inspiro, apro il petto, espiro, adonukkasvanasana, trattengo il respiro, ashtanga la mascara, inspiro, bhujangasana, espiro, adonukkasvanasana, passo sinistro, appoggio il ginocchio destro, inspiro, salgo, e cerco la massima profondità, cinque, quattro, tre, due, uno, mani a terra, punto il piede destro, salgo su in arda chandrasana, e resto, cinque, quattro, tre, due, uno, mani a terra, appoggio il ginocchio, inspiro, apro il petto, adonukkasvanasana, nasana, trattengo il respiro, in ashtanga la mascara, inspiro, cobra, espiro, cane, testa in giù, passo destro, piede tra le mani, il piede sinistro, ruota di 90 gradi, si ispira, si ispira, e si sale, il piramadrasana, uno, resto, cinque, quattro, tre, due, uno, mano sinistra, sulla coscia sinistra, parzvah, piramadrasana, cinque, quattro, tre, due, uno, inspiro, braccio destro, verso l'alto, espiro, vado a portare le mani dietro la schiena, inspiro, apro il petto, espiro, giù con la fronte, baddha di lavadrasana, mani a terra, ruota in avanti, piede sinistro, appoggio il ginocchio a terra, inspiro, apro il petto, e respirando, vado a chiudere il surya, inspiro, risalgo, urdvastasana, espiro, samastiti, inspiro, urdvastasana, espiro, uttana, inspiro, passo sinistro, indietro, espiro, appoggio il ginocchio, inspiro, apro il petto, espiro, adho, kasvanasana, trattengo il respiro, ashtanga la mascara, inspiro, cobra, espiro, adho, kasvanasana, inspiro, passo sinistro, in avanti, ruoto il piede destro, e salvo, l'erogliere uno, resto, cinque, quattro, tre, due, uno, apro, nel bordiare due, cinque, quattro, tre, respirate, due, due, uno, mano sulla coscia, pad, svavirabhadrasana, cinque, quattro, tre, e, due, uno, inspiro, sul braccio, aspiro, mani dentro la schiena, inspiro, apro il petto, espiro, scendo giù, mani a terra, ruoto in avanti, il piede destro, giù il ginocchio, inspiro, apro il petto, espiro, vado a chiudere il suria, inspiro, risalgo, urdva stasana, espiro, samastiti, suriyana mascarabi, inspiro, posizione della sedia, espiro, uttanasana, inspiro, guardo avanti, salto su, inspiro, urdva mukha, espiro, adho mukha, passo destro, piede tra le mani, inspiro, virabha stasana uno, espiro, panca alta, scendo in cinque, quattro, tre, due, uno, inspiro, urdva mukha, espiro, adho mukha, passo sinistro, salvo, virabha stasana uno, inspiro, e spiro, panca alta, cinque, quattro, tre, due, uno, inspiro, apro il petto, espiro, adho mukha, resto, cinque, quattro, tre, tre, due, uno, uno, inspiro, guardo avanti, passi o salto, espiro, fronte verso le ginocchia, inspiro, posizione della sedia, espiro, samastitihi, ancora, inspiro, posizione della sedia, espiro, fronte verso le ginocchia, otta nasa, inspiro, guardo avanti, passi o salto, meglio il salto, inspiro, urto a mukha, espiro, adho mukha, passo destro, piedi tra le mani, inspiro, salto, vira padrasana uno, e apro, vira padrasana due, inspiro, ancora quattro, tre, due, uno, parsva vira padrasana, apro, cinque, quattro, tre, due, uno, porto le mani davanti al cuore, mi fido della mia gamba destra, inspiro, e dentro, in vira padrasana tre, mani davanti al cuore, cinque, quattro, tre, due, uno, fletto la gamba destra, distendo la sinistra, rientro, rientro in vira padrasana uno, inspiro, espiro, panca alta, cinque, quattro, tre, e, due, uno, inspiro, urdva mucca, espiro, ave mucca, inspiro, passo, sinistro, piede tra le mani, salgo, e vira padrasana uno, espiro, vira padrasana due, resto, cinque, quattro, tre, due, uno, pars, vira padrasana, resto, quattro, tre, due, uno, mani davanti al cuore, radicare la gamba sinistra, inspiro, troppo un momento, ed espirando, vira padrasana tre, cinque, quattro, tre, due, uno, fletto la gamba sinistra, giù la gamba destra, inspiro, vira padrasana uno, espiro, mani a terra, panca alta, cinque, quattro, tre, due, uno, inspiro, ultima mucca, espiro, lada mucca, resto, cinque, quattro, tre, due, uno, inspiro, guardo avanti, passi o salto, espiro, fronte verso le ginocchia, inspiro, posizione della sedia, espiro, samastitī, surya, la scala A, inspiro, espiro, tutta nasa, inspiro, guardo avanti, espiro, passi o salto, inspiro, lada mucca, espiro, lada mucca, passo, destra, piede tra le mani, ruota 90 gradi, piede sinistro, mano destra sul collo del piede, meglio esercita da afferrare l'abroce, l'indice a me, si sale su, spalla sinistra verso l'alto, apri bene, uttita frikonasa, cinque, quattro, tre, due, uno, in avanti, la mano sinistra, schiera dritta, cinque, quattro, tre, due, uno, porto la mano sinistra a terra, all'interno o all'esterno del piede, e dentro, impari dritta, trikonasana, spalla destra su, cinque, quattro, tre, due, uno, riporto le mani a terra, riporto indietro la gamba destra, panca alta, scendo, cinque, quattro, tre, due, uno, inspiro, urtva mucca, espiro, adumucca, passo sinistro in avanti, piede destro a 90 gradi, afferro l'allusce, salgo su, spalla destra verso il soffitto, cinque, le mani sono frecce, quattro, tre, due, uno, in avanti, braccio destro, cinque, quattro, tre, due, uno, mano destra, terra all'interno, meglio all'esterno, spingo bene, ruoto la spalla sinistra verso il soffitto, apro su, cinque, quattro, tre, due, uno, mani a terra, porto indietro la gamba sinistra, panca alta, scendo, cinque, quattro, tre, due, uno, inspiro, urtva mucca, e respiro, adobuca, cinque, quattro, tre, due, uno, inspiro, guardo avanti, passi o salto, espiro, frutto verso le ginocchia, inspiro, risalgo in astasana, espiro, samastitì, inspiro, astasana, espiro, uttanasana, inspiro, ardottanasana, fletto e salto, inspiro, udva mucca, espiro, adobuca, porto avanti il piede sinistro, e stacco verso l'alto, la gamba destra, su, e capala, luttanasana, si resta, cinque, quattro, tre, due, uno, la mano sinistra la portiamo un pochino più in avanti, ci stabilizziamo bene sul piede sinistro, e andiamo ad aprirci in arda chandrasana, apro, apro, piede destro in punto in avanti, quattro, tre, due, uno, porto a terra la mano destra, porto a terra lontanissimo il piede destro, cammino verso il centro, inspiro, salgo su, braccio verso l'alto, ed espirando, scendo, mani al centro dei piedi, inspiro, allungo in avanti la colonna vertebrale, ed espirando, porto la fronte verso il tappetino, resto, cinque, gomiti chiusi, quattro, tre, due, uno, inspiro, guardo avanti, espiro verso, cammino verso il piede destro, chiudo un pochino il passo, metto verso la tibia, resto qui, se ce la fate, mani dietro la schiena, afferrate i gomiti, quattro, tre, due, uno, mani a terra, porto indietro la gamba destra, panca alta, scendo in cinque, quattro, tre, due, uno, inspiro, apro, espiro, adomuca, e l'arresto, cinque, quattro, tre, due, uno, sposto in avanti, peso, passo destro, passo sinistro, espiro, fronte verso le ginocchia, inspiro, si risale, su, astasana, espiro, samastit, inspiro, braccio verso l'alto, astasana, espiro, utanasana, inspiro, guardo avanti, mi preparo, passi, o salto, inspiro, ulgo a mucca, espiro, adomuca, passo destro, piede tra le mani, e capa da utanasana, sul piede sinistro, si resta, cinque, quattro, tre, due, uno, portiamo avanti la mano destra, e apriamo esternamente il piede sinistro, su il braccio sinistro, e si resta, cinque, quattro, tre, due, uno, mano sinistra a terra, porto lontano il piede sinistro, cammino verso il centro, inspiro, salgo, apro le braccia, espirando, indice, meglio, vado ad afferrare gli annunci, inspiro, guardo avanti, espiro, scendo giù, cerco di portare la fronte verso il tappetino, braccia aperte e avanti, cinque, quattro, schiena dritta, tre, il sedere punta al soffitto, i pollici non sono a terra, due, uno, inspiro, guardo avanti, mani a terra, cammino verso sinistra, chiudo leggermente il passo, metto alla tibia, giù, cinque, quattro, tre, due, uno, mani a terra, indietro il piede sinistro, panca alta, scendo, cinque, quattro, tre, due, uno, inspiro, ultimo, mucca, e spiro, adoro, munca, si resta, cinque, quattro, tre, due, uno, sposto il peso sui piedi, avampiede, e salto, espiro, fronte verso le ginocchia, inspiro, si risale su, a stavuna, samastitina, mani davanti al cuore, divarico le gambe, ondeggio un pochino sui fianchi, il grasso, e poi scendo in malasana, giù, cerchiamo di stare al centro, delle nostre gambe, delle nostre cosce, delle nostre gambe, i gomiti spingono molto le tibie, si resta qui, ondeggiando un pochino avanti e indietro, per cercare di sentire bene il peso, e poi portiamo le mani a terra, proviamo il nostro kakasana, quindi prima lo proviamo, cercando di staccare piano piano i nostri piedi, quindi da questa posizione, si prova ad andare in avanti, dandoci un po' il peso, e staccare i piedini da terra, e poi di nuovo, stacco i piedini da terra, e scendo, vado avanti e indietro, e stacco i piedini, cerco di sentire cosa devo fare, per riuscire a staccare i piedi, quindi probabilmente devo salire un po' con i fianchi, andare davanti, mantenere la schiera drittissima, altri tre volte così, altri due volte così, cerchiamo di rimanere sempre un pochino di più, una volta, chi riesce, prova a fare kakasana completo, chi non riesce, continua a fare questo movimento, vi serve per prendere dimestichezza, e si resta, dieci, nove, otto, sette, sei, cinque, quattro, tre, due, uno, testa giù, slancio le gambe, e, cobra, inspiro, espiro, adum kasvanasana, si resta, cinque, quattro, tre, due, due, uno, sposto in avanti il peso, passo destro, passo sinistro, espiro, fronte verso le ginocchia, inspiro, si risale su, ed espirando, samas titi, radichiamo bene le nostre gambe, portiamo tutto il peso, sul piede destro, e puntiamo l'aluscia sinistro, portiamo il piede al colpaccio, e poi lentamente entriamo nel nostro albero, cerchiamo la guida qui, mani davanti al cuore, e si resta, ok, ruoto in avanti il piede, e lo riporto a terra, faccio la stessa cosa dall'altra parte, radico la gamba sinistra, punto l'aluscia destro, e si sale sul colpaccio, e si sale su, portiamo sul nostro piede, e si resta, cerchiamo la quiete, cerchiamo la calma, abbassiamo la nostra pratica, portiamo in avanti la nostra gamba destra, e la riportiamo a terra, inspiro, braccio verso l'alto, e spiro, gutta nasana, inspiro, addotta nasana, e spiro, passo destro, passo sinistro, appoggiamo le ginocchia a terra, scendiamo il palasana, riposiamo, portiamo le braccia nei due fianchi, e si resta, stiamo nel nostro respiro, stiamo nel nostro respiro, eh, e se resta, bene, riportiamo le scelte margarie asano, incrociamo le caviglie e scivoliamo indietro, liberando le gambe, mani alle ginocchia, mi inspiro, apro bene il petto ed espirando lascio scendere giù a terra, verso terra la schiena, mi aggrappo alle cosce, per ora non scendo, inspiro, apro il petto ed espirando lentamente scendo giù, ginocchia al petto, massaggio la schiena, porto le mani sulle ginocchia, vado a fare delle circonduzioni delle anche in modo da sciogliere un po' la tensione delle gambe, inverto, ancora ad ondolo un pochino, e poi ruoto le ginocchia verso destra, mantenendo le scapole a terra, si resta qui, e poi ruoto le ginocchia verso destra, mantenendo le ginocchia verso destra, mantenendo le ginocchia verso destra, osservate se ci sono delle tensioni nel corpo, tipo la spada, lasciate andare tutto, nella maniera più assoluta, porto la gamba sinistra al centro e la destra e cambio dall'altra parte, apprendendo le ginocchia verso destra, mantenendo le ginocchia verso destra, mantenendo le ginocchia, Grazie. Riportiamo le ginocchia al centro, le abbracciamo, massaggiamo la schiena, distendiamo la gamba destra, distendiamo la gamba sinistra, arrunghiamo le braccia dietro la testa, stiriamo bene il centro, inspirando portiamo le braccia verso il soffitto e ispirando le lasciamo scivolare lungo i fianchi, mutiamo indietro le spalle, abbassiamo le scapole, restiamo dieci, respiri in shavasana. Rilassate tutto il corpo, comprese gli occhi, la parte interna della bocca, i denti, le labbra, la lingua, il collo, le orecchie, le spalle, l'addome, la schiena, le mani, le braccia, i glutei, le cosce, i polpacci, i talloni, i piedi, le dita dei piedi e le dita delle mani. Lasciamo andare tutto sul tappetino, stiamo solo nel nostro respiro, rilassiamo la nostra fronte, lo spazio tra le sopracciglia, rilassiamo le sopracciglia. Osserviamo la calma del nostro respiro, dopo una pratica estremamente dinamica e faticosa, come è solo un momento, quando tutto si attiva, richiede la nostra massima energia, e poi lasciando andare, ritrovare la pietra, un po' come il momento che stiamo attraversando. Inspiro profondamente, espirando lascio andare. Ancora inspiro, e espiro, lascio andare. Iniziamo a riattivare le dita delle mani dei piedi, le cabille, i polsi, i glutei, le spalle, e lentamente ci spostiamo sul fianco destro, e con la mano sinistra ci aiutiamo a risalire, ci portiamo al centro, incorsiamo le nostre gambe, troviamo una posizione comoda, rilassiamo le nostre spalle. Chiediamo gli occhi, osserviamo come cade il nostro corpo su un pavimento, i nostri fianchi devono essere completamente rilassati. Facciamo un ciclo di Nadi Shonan, quindi portiamo l'indice medio e angolare a chiudersi dentro il pallone della mano, destra, liberiamo il pollice e il mignolo, gomito all'altezza della spalla, schiera dritta, spalle aperte. Inspiro a destra, espiro a sinistra. Dovreste avere le narici libere dopo la tracca. Inspiro a sinistra, espiro a destra, Inspiro a sinistra, inspiro a sinistra, espiro a destra, inspiro a destra, espiro a sinistra, inspiro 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 a destra, inspiro a sinistra, inspiro a sinistra, inspiro a destra, espiro a sinistra, inspiro a sinistra, espiro a destra, lascio andare e osservo, inspirate profondamente, osservate l'ampiezza dei vostri polmoni, ispirate, lasciamo andare, osserviamo la qualità delle nostre energie, rilassate completamente i glutei a terra, la schiera dritta e la nostra cintura addominale, schiera su, portiamo le mani davanti al cuore, riscaldiamo i palmi, forte, e poi portiamo il viso all'interno dei nostri palmi, assaggiamo la fronte, liberiamola da tutti i nostri pensieri, dalla paura di questo momento storico, lasciamo andare tutto, creiamo spazio per creare, generare, costruire, studiare, leggere, massaggiamo i nostri occhi, lasciamo che possano vedere ciò che è realmente importante in questo momento e massaggiamo la nostra bocca, le nostre guance, cerchiamo di comunicare ciò che è reale e cercando di trovare le cose importanti da dire, altrimenti in un sano silenzio è un ottimo rifugio. si inspira, si portano le braccia verso l'alto, uniamo i palmi e respirando, mani davanti al cuore, grazie.